Come il vento Come il vento vorrei scivolare all'imbrunire fra le lenzuola leggere, così da darti un brivido delicato e silenzioso. Come il vento vorrei migrare all'alba sul tuo viso addormentato, così da far nascere un sorriso ignaro e malizioso. Le finestre aperte sul mare, le tende che ondeggiano sinuose, la fiamma delle candele vacilla. E come il vento io passo lieve, sussurro il mio respiro e volo via. Non cercare di fermarmi, ti scorrerei tra le dita. Non tentare di imbrigliarmi, volerei più forte. Accogli la mia brezza quando è dolce e tiepida. Accetta la mia furia quando sfarza alzando sgudisciate di sabbia. Perdona la mia incostanza quando si agita fra gli alberi del bosco. Come il vento io ritorno, sempre.